Va bene, fughetto! Mi amo! Grazie mille! Benvenuti ragazzi, qui ci troviamo con Watch Dogs e oggi faremo... ...una puntata su un treno. Che succede? Mi ammazzo tutti. Sospetto in fuga! Ma questo ne ho un muro! Ah, questa era la tosta di corte! Giusto! Anche questo! Sospetto avvistato! Parti, vai! Sbaglio o va più veloce del solito? Madonna! Il treno è impazzito! Non c'è nessuno! Non c'è nessuno! La guida del treno! Sono fregato! Cosa fai? Ti fermi! Siamo avvistati in sospetto! No, tu vai! Ma... No! Treno! No! Poi! Bene puoi partire! Che figata però Mi ho fregati di brutti Non ti butto Non si è fermata L'ha fermata Scemi Ma no Ma se ne deve volare E mo Non si fa Vabbè ragazzi Alla prossima fermata Questa Madonna Ma che è Tu mi bazzita Poi intanto se ne va la luce Cioè no vabbè Io non volevo dire Proprio realmente Come cavolo va Sto un treno Se ne va storto Eh ragazzi Con calma Faremo un viaggio Fine viaggio Centrale Sospetto è sparito Riformiamo tutte le unità Oh ragazzi Ce ne andiamo Belli belli No Non voglio farvi niente Oh Abbiamo fatto un viaggio Molto veloce Molto nuovo Qui intanto è morto Lo scivolo Scusate ragazzi Ma ho un po' di cuccia Che cosa ho fatto Non lo so neanche io Ragazzi Va bene Fughetto Centrale a tutte le unità Scassione STO S avviata Ci conviene a correre Mi amo Grazie mille Fuori di qui Fuori di qui Forse ha cambiato macchina Centrale abbiamo perso il sospetto Non lo cerchiamo Oh E al parcheggio E' una cosa fenomenale Centrale siamo al posto E cerchiamo ancora il sospetto Centrale qui 725 David Il sospetto è sparito Avvisate le unità Va bene ragazzi Useremo di nuovo La moto Ne abbiamo trovato un'altra Abbiamo la posizione del sospetto Eh sì Io seri qui Non si fermerà Se non facciamo qualcosa Adosso Ci sbattiamo per la polizia La migliore Qua si dividono le acque Centrale abbiamo perso il sospetto Cerchiamo ancora Centrale qui 821 Adam Stiamo tornando Chiudo 911 La natura dell'emergenza Salta degli spari E tu non hai senti troppi Questa centrale abbiamo Guardate come va per luce Stanno Adesso gli vado Madonna Sto rischiando di brutto Mettiamo la posizione migliore Ma dove cavolo si nasconde? Centrale il sospetto è sparito Ma non ci arrendiamo Centrale lo vediamo Il sospetto è qui Il sospetto è fuori La mia vado è fuori I tuoi E tu non hai senti troppo Questa è la mia vado Questa è la mia vado E tu non hai senti troppo La mia vado è a casa Guardate come va per luce Ecco tu, chi sei? Come mi trovi? Come mi trovi? Cosa sto facendo? Ci vediamo con la prossima fuga oppure con la prossima puntata Ciao, qua ci sono i ciasi